Tu chi voti, Bobo? Vincenzo? Sì, io voto per... Ma che votare e votare! Andate in scena che sono le 6, andate in scena, che tanto siete a Salerno, manco potete votare, dai, dai! Ma perché non possiamo votare? Ma che siete a Salerno, non potete votare, c'avete la residenza... Ma perché gli attori di teatro non possono votare? Ma siete a Salerno, c'avete la residenza a Roma, non potete votare qua, no? E tutti gli attori non possono votare? E tutti gli attori non voteranno. Ecco perché le cose non cambiano, ecco perché in Italia non cambierà mai, perché gli attori non possono votare, questo è un motivo vero, ecco, altro che sì! Ma guarda che dobbiamo fare lo spettacolo, vai a vestirti, beh! Ah, sì, giusto, hai ragione, sì! Ciao, dai! Scusate! Ciao! Ci vediamo!